Guardalo! C'è ne sono lì! Dove sei? Sopra! C'è la sua stappa! Da che presa! Vai, marce! Dai! Sì, ci non giocavano a 100 metri! Dai! Pippo! Dove vai? Guarda il tuo! Rosaschino! Ancora, e va di là in mezzo! E qui laggiù! Guarda che incredibile! Oh, no! Dai, dai! Dai! Andiamo! Chiapandolo! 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 Vai, vai! Quando si rientra vuote la farla! Vai! Vuote la farla! Banara! Che va a casa Stringy! Oh, oh, oh! Capini! Suori! Ehi! Ma chi può andar via? Ceresoli! Guarda che c'è nessuno! Oh, ma è in mezzo! Oh, Banara! Dai! Dai in mezzo! Banara! Ma stai vedendo tu! Sì, sì, sì! È il corpo! Dai, Teo! Dai, Teo! Mandalo, Vale! Mandalo! Dai, Teo! Dai, mandamelo! Dai! Ma perché non mandi di Andrei? Che vizio! Se in campo fossi più più bravi a parlare così! Grazie! Dai, dai! Andrei! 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 dai Teo dai ma che palle dai guarda quell'altro lì diciamo di solo ancora vai vieni vieni ehi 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 tipo Rosaschino ma perché vai di là che devi giocare di qua e ma fermati alzala dovete ascoltare Enrico dai dai andiamo a cercarla senza farmi senza farmi senza farmi senza farmi via da là via via vado di centro vado di centro orgo vieni vieni via vieni ehi non sono capace la faccia scappata bravo l'amor ma Pignolo è tua è tua Pignolo Vieni pignolo è tua stringi a me a me bravo stringi maggioni Metti il corpo Ma ragazzi ma sono più piccoli di Vanno e vi vanno via Ma com'è? No ma facci Fai testa a sinistra Troppo a canne Dai Ho giocato la palla Dai dai Velo Andiamo Andiamo Bravo Bravo Si porta a far l'attaccia Dico stasera 5 minuti di pressione Dai Dai Ma che fai a tirare da là? Ma nel cervello cos'è che ti lieve? Dai Al Barbini Barbini ci metti A me Scala Ceresoli Scala vai Nicola Scala Ceresoli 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 Devi ascoltare Dai dai Vai Vai ragazzi, spegna! state, stendono due allora veloce raga, manca poco! dai, dai! ma senza fallo! calza giù, cala! velo, vieni! vavi! vavi! ad aiutare i compagni! siamo una squadra, vavi e Belaghi! dai, dai, dai! andiamo, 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 andiamo! andiamo! andiamo a rimangarla! guarda! dai! segno! guarda, devono andare indietro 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 Grazie.